Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oddio, che quadro che sareste. Oddio, che per lei lavorare? Allora, te senti che te sei senza sostanza? Fiderestene per quel, bastereste a chi ascoltate per farne a mollate. La sentite disine? Questa è matta. No, matta. Secondo voi sono matta? No. E lei l'è fatta? Sì. E vedi, te senti tanto fatta che me adesso potresti in un momento impienire due o tre sedile con il latte delle morene. Sì. E me ne è non tecca. Aspetta un po'. Oh, cara donna. Me la so. Guarda da chi? Direte no. Per un po' la rusalina. A me mai andai a mettere la fiola lì. Mami, guarda che galpioni. Che belli rossi. Oddio, che buoni. E so, mamma. Dio, che fela. Sempre a tre a mettersi in mostra. Con le arre pitturate e la testa da lionne, la me parla giusta di quando gara malpestone. Buonasera a tutti. Saluta. Buonasera. Saluti. Ciao. Ben. Ti ho ben? Ben? E da quando te sei? Ben. E te mi dicevi bene? E te sei ben in confidenza? Di un po', ma te sei ben in confidenza? No, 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 no. Le mata. Le Romeo, che vuole la confidenza? Ma lì, la Rosalina, si guinano ampri sentimenti. La capisina è il mio Romeo. Un si bel bium di volte muscolù e può distruire buona legge da città. No, mi sono i capoletti. Oh Dio, da là, le brevi va. Parleghi a te, a te, a te sculto. E parlerò come una mamma. E tu vici me il bel Romeo andà a una festa mascherata proprio in calcappone. E lì e dice Te vedrai quante belle fiele che è. No, appena la Rosalina. E Romeo e il va. Audio Jungle Audio Jungle